Assessore Amirante, siamo a Butrio, all'inaugurazione di una nuova scuola che va a costituire un polo scolastico per tutta la comunità. L'impegno della Regione per l'edilizia scolastica in che direzione sta andando? Sta andando verso progetti come questo di razionalizzazione e anche di efficientamento di quelli che sono i poli già presenti. Nel caso di specie abbiamo un'elementare che è stata adeguata sismicamente ed efficientata in modo tale da consumare meno a livello energetico, e una nuova scuola media che è stata spostata da una posizione differente all'interno del comune all'interno di un unico polo scolastico per ottimizzare i servizi. Ecco, questa è la direzione giusta verso la quale la Regione andrà a sostenere le amministrazioni comunali, ovviamente andando a interfacciarsi con quello che è il piano delle esigenze scolastiche del territorio regionale. Dal punto di vista dei progetti PNRR che riguardano l'edilizia scolastica, come stanno procedendo le cose? Stanno procedendo tutte molto bene, l'ufficio della direzione ha coordinato le amministrazioni, c'è stata un'ottima collaborazione, adesso vediamo di continuare a seguirla in modo tale che poi questi progetti vengano realizzati, visto le tante difficoltà legate all'aumento dei prezzi. Anche su questo la Regione è al fianco delle amministrazioni comunali. Ecco, polo educativo, Falcone e Borsellino.